Quinta corsa, premio Bachis, sono cavalli di 4 anni, non vincitori di 7.500 in carriera, a distanza del doppio chilometro. 1 Benito Faser, Carmine Piscuoglio, 2 Birba Code, Vincenzo Torrente, 3 Brufeno, Emanuele Ossani, 4 Brando Trio, Marco Stefani, 5 Biluleo, Sandro Miraglia, 6 British Matley, Emanuele Migliori. Seconda fila, 7 Biscuit del Nord, Maurizio Visco, 8 Brigitte Trio, Paolo Leoni, 9 Boris Del Ronco, Martin Levakovic, 10 Buffalo Wise S, Giorgio Cassani, 11 Batman Matley, Manuel Pistone, 12 Brenda Pisana, Antonio Barbaro, 13 Bacco Petra, Francesco Pettinari, 14 Marion Mark, Janko Sagai. Rapporto di scuderia tra i numeri 4 e 8. Stacco bella macchina, veloce all'esterno British Matley, si getta di galoppo Brando Trio. Numero 4 Brando Trio, e quindi squalificato. Brufenoi a scendere alla corda, rompe anche Biluleo che stava passando, quindi è numero Brufenoi 5 Biluleo, squalificato. Che rientra British Matley. Ora Emanuele Migliori cerca di sistemarsi secondo, ma la manovra non riesce, perché vediamo serrare sotto in giubba nera il numero 2 di Birba Code con Vincenzo Torrente, mentre all'esterno sono Batman Matley e Buffalo Wise S. Lungo la corda invece Benito Faser. 29,9 i primi 400 metri, con in terza ruota Janko Sagai con Marion Mark, il cavallo sloveno, che si lancia in terza ruota. Intanto 600 in 46 scarsi, insiste Marion Mark, cerca di scavalcare il treno esterno per portarsi sui primi, si lancia a centropista anche Boris Del Ronco, corsa movimentata. Intanto arriviamo al giro passato da Brufenoil, che viene scuffiato da Emanuele Ossani in 1-1-2, insiste Marion Mark, un figlio di SJ Photo che viene dalla Slovenia. Intanto siamo ormai in prossimità del primo chilometro, passato dal figlio di Pitagora B in 1-16-3. Secondo passaggio davanti alle tribune, Brufenoi affiancato da Marion Mark, poi British Matley con all'esterno Boris Del Ronco che si lancia in terza ruota mentre rompe Birba Code, poi vediamo Buffalo Wise che si butta la corda mentre rimane all'esterno Batman Matley. 15 la frazione qui davanti alle tribune, con Brufenoi sempre in vantaggio su Marion Mark, numero 10 che si è sistemato Buffalo alla Wise corda S, sul cedimento di British Matley. All'esterno insiste ancora Boris Del Ronco che va a diretto contatto di Brufenoi. Poi vediamo l'11 di Batman Matley, trova dei varchi Biscuit del Nord con Maurizio Visco, numero che ora 8, potrebbe Brigitte anche Trio, avere la destra libera fra breve. squalificato. Siamo a metà dell'ultima curva con sempre in vantaggio Emanuele Ossani e Brufenoil, poi Marion Mark non ha più però lo slancio di prima, si lancia in terza ruota Biscuit del Nord, ultima curva passata in 16, retta d'arrivo in vantaggio Brufenoil che cerca di scappare a Biscuit del Nord centropista, di dentro anche Benito Faser, ultimi metri, arrivo a 4 con al largo di tutti Biscuit del Nord che viene a vincere su Benito Faser, poi Marion Mark e Brufenoil. 1.16.8 la media sul doppio chilometro per Biscuit del Nord, Maurizio Visco, questa figlia di Mago d'Amore della scuderia Limitless. Training anche di Maurizio Visco, ci è sembrata prevalere a centropista. Rivediamo la retta d'arrivo con Carmine Piscuoglio che lancia di dentro anche Benito Faser, ma Biscuit del Nord ha gli argomenti migliori e coglie la seconda vittoria consecutiva sullo stesso Benito Faser, mentre ancora terzo è Marion Mark, solamente quarto Brufenoil.